Platero Platero è piccolo, peloso, morbido, così sofficio al tatto che si direbbe tutto di cotone, senza ossa. Solo gli specchi di mica dei suoi occhi sono duri come due scarabei di vetro nero. Lo sciolgo e se ne va nel prato e accarezza leggermente col muso sfiorandoli appena i fiorellini rosa, celesti e dorati. Lo chiamo dolcemente. Platero! E mi viene incontro trotterallando allegramente che sembra che rida in un vago idilliaco dondolio. Mangia tutto ciò che gli do. Gli piacciono le arance, i mandarini, l'uva moscatella ambrata, i fichi neri con quella cristallina goccia di miele. È tenero e affettuoso come un bambino, una bambina, ma forte e saldo come una roccia. Quando lo cavalco la domenica per le stradine e la periferia del paese, gli uomini della campagna, passeggiando vestiti di nuovo, si fermano a guardarlo. E' come l'acciaio, è come l'acciaio. Acciaio e argento di luna allo stesso tempo. Acciaio e argento di luna allo stesso tempo.